Chissà, nessuno ci aveva pensato, ma in questa estate piovosa un modo forse c'è per godersi in santa pace una giornata al mare senza correre il rischio di farsela rovinare da improvvisi temporali. Basta andare in spiaggia con l'auto, portandosela direttamente sul bagnasciuga. Al primo scroscio, torni l'abitacolo e se non piove puoi anche farci la pennichella all'ora del soleone. Si scherza ovviamente, ma ben poca voglia di scherzare hanno gli attivisti dell'associazione ambientalista Mare Amico, che hanno mobilitato anche un drone per documentare quel che accade non su un lido qualsiasi, ma sulla spiaggia delle Pergole a Realmonte, uno dei tratti di costa più belli dell'Agrigentino. Nessuno lo impedisce e così la gente parcheggia sulla battigia a pochi centimetri dal mare cristallino. Una sorta di drive-in vista mare, un'immagine che spiazza perché le presenze umane sono quasi invisibili ed invece a colpire l'occhio sono le tante macchine, come se per un attimo sulla costa siciliana si stesse girando un nuovo episodio di Cars, il cartone animato Disney, ambientato in un mondo abitato solo da auto con le fattezze umane. Alla denuncia, gli ambientalisti avevano fatto seguire anche la proposta, un terreno vicino sul quale allestire un parcheggio, chiedendo fin dall'inverno all'amministrazione comunale di provvedere per tempo e impedire così che il parking on the beach fosse la moda anche di quest'estate. Ma nulla si sarebbe mosso e così sembra davvero che per fare un tuffo alle Pergole puoi anche rinunciare allo spazio per l'ombrellone, ma non puoi proprio fare a meno del posto auto.